5, marcia 4, 3, 2, 1, vai destra 6 lunga in sinistra 5 meno 5 meno 100, al poto attenzione sinistra 4 lunga lunga in destra più in attenzione destra meno stretta in sinistra più lunga lunga in ritarda tornante destro 50, destra 6 lunga lunga in attenzione sinistra 3 sale 3 sale in sinistra 5 attenzione sinistra 5 lungo muro ritarda in destra 6 6 in attenzione destra 4 lunga apre in sinistra meno sinistra meno in destra più prena in sinistra più attenzione sinistra 3 chiude 3 chiude in destra lunga stretto in attenzione sinistra 3 lunga 3 lunga 20 attenzione destra 3 lunga qui è viscido destra 3 lunga in sinistra 4 apre 4 apre in destra più più vai 100 attenzione alci presso sinistra meno in destra più in sinistra più in attenzione ritarda sinistra 2 2 ritarda allungo 200 in attenzione sinistra 3 in destra destra in attenzione sinistra 2 eh sì sinistra 2 lunga ben modo in dosso in destra più lunga lunga in sinistra 4 dosso più sinistra 4 in destra 6 destra 6 in attenzione destra 3 in sinistra 3 meno 3 meno in taglia destra 2 chiude ponte in sinistra 6 in destra 6 in allungo 200 attenzione sinistra 2 in destra 4 più più in attenzione sinistra 3 meno 3 meno in destra più taglia in sinistra meno meno in sinistra più chiudi in scendi destra più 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 in attenzione destra meno e subito sinistra 3 apri subito 3 in sinistra destra ponte meno ponte meno ponte meno in attenzione destra 2 molle in sinistra 6 in attenzione valle dentro sinistro valle in destra più in sinistra allungo 300 in attenzione in attenzione dosso 200 in destra 4 lunga lunga 4 lunga lunga in attenzione in attenzione in attenzione in attenzione bene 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 grazie grazie grazie